Ciao ragazzi, oggi parliamo di auto elettriche e in questo caso parleremo di questa Leapmotor C-Dash che in effetti è una vettura ibrida plug-in molto interessante che sicuramente vi piacerà tantissimo, fa addirittura 145 km in elettrico nel ciclo urbano. Veramente un dettaglio molto interessante. Adesso andiamo a vedere un po' di questa vettura, di questo SUV del segmento D, lunga 4,70, praticamente lunga come una Tesla Model Y, un po' troppo in bagagliaio, non è un granché perché parliamo di 420 litri di bagagliaio, però quello che ci interessa è proprio questa versione ibrida plug-in, che secondo me farà un botto per quanto riguarda le vendite. Noi speriamo ovviamente che il prezzo sia lo stesso di quello della versione elettrica, dove lì la versione elettrica costa circa 35.000 euro, quindi io spero che questa versione possa costare, diciamo, anche questa versione che possa costare sui 35-34 mila euro, che secondo me sarebbe un prezzo veramente interessante, no? Quindi, come dicevo, 145 km di autonomia in elettrico nel ciclo urbano, ok? Vabbè, è vero che qui dice il ciclo VLTP, che sarebbe il ciclo misto, però secondo me il ciclo urbano è proprio quello, 145-150 km in elettrico, in cui sarebbe un'autonomia in elettrico abbastanza interessante, perché il pacco batteria da 28 kWh. Quindi con questo pacco batteria, cioè sappiamo benissimo che caricando questa vettura attraverso il nostro garage, il nostro box, utilizzando la presa asciugo, quella domestica, quella normale, possiamo ricaricare 100 km in una notte, praticamente in 8 ore. Questo vuol dire che praticamente la vettura sarà pronta per altri 100 km, diciamo, per il lavoro, per la scuola, per l'università e così via. E poi con questa autonomia molto buona di 950 km, ovviamente se mettiamo insieme il ciclo VLTP del ciclo urbano elettrico e anche l'autonomia in termico, perché in termico l'autonomia è di circa 700 km. Quindi 700 km, poi 150 km di autonomia nel ciclo VLTP, ok, che è praticamente il ciclo misto, sarebbe 850 km, però qui dicono che sarà 950 km. Speriamo, staremo a vedere proprio se l'autonomia è proprio quella. Ovviamente ci si aspetterà che ci sia un test a riguardo su questo, affinché possiamo capire se l'autonomia è proprio quella, anche perché Stellantis dichiara che il consumo combinato tra elettrico e termico è di 0,4 litri per 100 km. Quindi facendo i calcoli sarebbe circa 21 km al litro a batteria scarica. Vediamo, staremo a vedere se questa vettura è veramente efficiente. Sarà presentata al salone di Bruxelles, che si terrà dal 10 al 19 gennaio 2025, quindi staremo a vedere proprio l'autonomia di questa vettura. Speriamo anche che il prezzo sia proprio questo, 35-34 mila euro, perché così sarebbe veramente interessante avere una vettura come questa con un'autonomia di 145 km in elettrico, ribadisco, perché è veramente un asso nella manica veramente interessante. Poi con 900 km di autonomia possiamo viaggiarci tranquillamente senza alcun problema, no? Adesso vi parlo di un altro sistema ibrido che sicuramente anch'esso è molto interessante, che è quello di BYD, che sarebbe un ibrido di quinta generazione di BYD, dove qui dice che la piattaforma DM di quinta generazione promette un'autonomia fino a 2100 km tra benzina ed elettrico, solo che qui l'autonomia dell'elettrico è di soltanto 80 km. Quindi qual è il segreto, qual è il trucco? In effetti sono due trucchi di questa vettura, che è una BYD Seal 06. Speriamo che questa vettura possa arrivare anche nel vecchio continente, no? Perché qui abbiamo due trucchi, no? È vero che 210 cavalli, anche lì per quanto riguarda la potenza ci siamo, anche 0 a 100 ci siamo, perché saremo sui 7,5 secondi 0 a 100, che va benissimo, una vettura del segmento B, quindi sarebbe una concorrente di Tesla a tutti gli effetti. Non sappiamo quanto costerà qui nel nostro continente. Dicono che questa vettura sarà da noi su circa 37-36 mila euro. Comunque staremo a vedere, però io secondo me tra una Model 3 e questa, io personalmente prenderei questa, perché 2100 km è veramente tanto. Solo che questi 2100 km sono nel ciclo urbano, ok? Nel ciclo urbano 2100 km, e questo vuol dire che
a batteria scarica possiamo fare circa 30 km con un litro a batteria scarica, ok? Possiamo fare così, diciamo, ovviamente mettendo il ciclo combinato, diciamo, termico ed elettrico, quindi sarebbe 30 km con un litro a batteria scarica, ok? Che sarebbe appunto un pregio veramente grandissimo, no? Però per quanto riguarda gli assi nella manica, perché in effetti questa vettura ha 2 assi nella manica, il primo asso è che questa vettura ha un 1500 aspirato da 101 cavalli con un'efficienza del 45%, ecco perché dicevo di questi 30 km, oppure facendo il pessimista 28 km. Mettiamo 28 km per evitare l'ottimismo, ok? Mettiamo 28 km con un litro, che comunque a batteria scarica per una vettura segmento B sarebbe veramente molto molto interessante, no? Però c'è un secondo asso nella manica. E qual è il secondo asso nella manica? È che il serbatoio della benzina di quest'auto è di 70 litri. 70 litri il serbatoio della benzina di quest'auto. Quindi, ovviamente, questo consente un'autonomia molto maggiore nel ciclo urbano di circa 2100 km. Ovviamente, se facciamo l'autostrada, l'autonomia scende, ma sarà 1300-1400 km, circa più o meno, 1300-1400 km, dipendendo da quanto consuma questa vettura a batteria, appunto, in scarica, perché 80 km in elettrico sono veramente pochi per fare ovviamente quella, diciamo, questo traggetto in autostrada, no? Questa via, no? Dice qui, come detto, la BYD CO06 non sono commercializzate in Europa e non sappiamo né se né quando il nuovo sistema ibrido di quinta generazione sarà disponibile nel vecchio continente. Però ovviamente prendiamo questo con le pinze, perché sicuramente sarà, se non sarà, se non arriverà da noi quest'auto con questo sistema ibrido di quinta generazione, sicuramente arriverà un'altra auto, forse più compatta, ma con lo stesso sistema ibrido di quinta generazione, che forse non farà 2000 km in urbano, ma farà sui 1500, come fa per esempio la Honda ZR-V, per esempio. Quella per esempio è un ibrido full, normale, non plug-in, ma che fa appunto 1500 km nel ciclo urbano. Forse arriverà forse una vettura come quella, ibrida plug-in. Vabbè, staremo appunto a vedere. E un'altra notizia molto interessante, sicuramente già la conoscete, è che la BYD Seagull oppure Dolphin arriverà in Italia, in Europa, in effetti, no? Perché quest'auto è stata avvistata in Europa, in giro, e sarà pronta a competere con Citroën C3 e anche altre sidecar elettriche, come per esempio la Dacia Spring, la Leapmotor T03. Secondo me quest'auto costerà proprio come la Leapmotor T03, secondo me, saremo su 19.000 euro, penso, che è un prezzo abbastanza buono, perché quest'auto, per esempio, con il pacco batteria da 39 kWh promette un'autonomia ciclo urbano, ok, di 400 km, che è un ciclo che ha un'autonomia abbastanza buona per una vettura del segmento A, perché quest'auto è lunga 3,70, è larga 1,80 ed è alta 1,52. Diciamo che le dimensioni sono interessanti, anche la presa di ricarica è posta qua, ok? Quindi, per esempio, quando andate al supercharger di Tesla, potete per esempio entrare con il muso, per esempio, no? Diciamo così, con il muso proprio, no? Anziché entrare da dietro, diciamo, potete entrare in questo caso di fronte, e quindi potete tranquillamente ricaricare attraverso il supercharger di Tesla. Come avevo detto, pacco batteria da 38 kWh, ci sarà uno da 30 kWh, ok? Ovviamente che quello da 38 sarà più costoso, saremo sui 25.000 euro circa, secondo me, ma che comunque va benissimo secondo me, con questo motore anche abbastanza fiacco, da 75 cavalli, 0 a 100 saremo sui 13-14 secondi più o meno, ma vabbè, tant'è, anche perché la Panda fa quello, è cambio manuale, 70 cavalli e vende comunque lo stesso, quindi non avremo proprio problemi su questo proprio, no? Ed è così, ragazzi, e speriamo che quest'auto possa arrivare il più presto possibile, affinché possa fare un botto di vendite, perché se quest'auto non arriva in Europa, secondo me BYD perderà un'opportunità veramente interessante di fare il botto di vendite per quanto riguarda
questa vettura. Io spero che questa vettura possa arrivare, sicuramente molti italiani la prenderanno in considerazione, anche perché si tratta principalmente di un colosso cinese che è la BYD, quindi speriamo che quest'auto possa arrivarci il più presto possibile, affinché possiamo avere delle prove, tutto quanto e così via, e anche sapere come si trovano gli italiani con quest'auto e così via, ok? Ed è così ragazzi, grazie mille di aver visto questo video e niente, ci vediamo al prossimo video. Arrivederci, ciao ciao, grazie.